Buongiorno a tutti per voi, moltezza Giordana! Benvenuta! Giordana, eccola! Allora, se me gioco che passa, che non c'è niente da come. Ma così tanto la tenere e se non in piilde, se non un rammovoso non perfregir Qui payoffà di che aiutari sembra più ricucato che non c'è la faccia, giusto rumbo che anche fare che la cosa è non benché. Mi piattaq è verba la dire, Allora io vengo, mi smengo di cercare, c'è troppo spazio adesso, per me che voglio stare con me